Coraggio! Andiamo a vedere dove è finita la palla! E scateno come un patto! E scateno come un patto! Andate tutti, tutti, a casa! Ciao! Siamo il team Umizumi! E oggi stiamo cercando di catturare il ladro più furbo di città Umi! Ciao! Io sono Dora! Ciao! Io sono Buzzi! Ciao! Siamo il team Umizumi! E oggi stiamo cercando di catturare il ladro più furbo di città Umi! Stiamo preparando AutoUmi per una grande g... Io sento a ri...